bene un cordiale buonasera davanti al freddo lì giù allegre coro sempre la cultura salda poi l'appo nato e questa tutta ma non è minore evidente tanto ha debito la sigla che mi ha venuto anche a questa trasmissione sul suo ballo saldo di alfredo nido che hanno l'appo battizzata l'appo battizzata allegra coro sempre in diretta in questo momento la televisione delle tate le telegine una bella televisione sempre presente però uno che si è cagata fuori la famiglia a pronare uno giovane o un parente l'inaldo la faghe regate buono chiedendo tutto il mondo in trego www.trg.tv e non chiedendo tutto il mondo in trego buongiorno ingratio sinceramente stasera il capo una bella greffa di pronare lo sconosco questo giovane non so che è intattere che sono dai sui santa e lo sconosco che hanno cominciato non finito non conosco scaricuno di questo però lo sconosco che sono bravo da parte alfredo nido allegra coro barapanato in stasera ogni gioia il capo zentenoa si ha ballos tenores sconosco poesia casano per sa poesia hanno bannuda cannelli tutto da sa poesia come ti vado a chiedere se non per sa cantone a fare sa cantone che chiede a scantare perché sempre sa poesia sa poesia questa improvvisata sa poesia questa taulino sa poesia per rimata senza rima e buongiorno ingrati a tutta ma ne ha minore per roba la panna tu sempre tenete pazienza che al chiotta che va chiede sul numero sul telefono non è il gai e noi siamo sempre l'ambus tutta la telefonata buongiorno ringrazio e buongiorno presento questo gruppo che capo stasera da tattari il trio latte d'orce allegra coro con alfredo nido fa chiede a saprima cantone dedicata a tutto il mondo in trio allegra coro via oi tiguri tiguritera sabato al notti domenica sera oi tiguri tigurita sabato al notti domenica fa da iocco mare rossa a cullini da giochita chi l'ha già bemmo tutta attaccata la vittichitta tiguritera sabato al notti domenica sera oi tiguritigurita sabato al notti domenica fa oi tiguritigurita sabato al notti domenica fa oi tiguritigurita sabato al notti domenica fa ciluisa veni con me così non andemmo a potuto torna si trattinimo un po' e si fermo non ande torna però non devi fa come te maria chissà ti dona tiguritigurita sabato al notti domenica fa oi tiguritigurita sabato al notti domenica fa Marendi a Platamona ha già avuto una sussicca La giurre con i città, a chi ha saluto le brinca La giudetto che il mandorino, a chi non lo vai a cantare Ed è il damar riposo, ma tu non lo sai suonare O i tiguri, tiguriterà, sabata, notte, domenica, sera O i tiguri, tigurità, sabata, notte, domenica, va Attivistimi un po', tu so guardato all'arriera Finnetto i miei curori e poi d'ugna maniera La inglesa la giudetto si fa sia fricca e trac Ed è il damar riposo, un diamantipo si farà O i tiguri, tiguriterà, sabata, notte, domenica, sera O i tiguri, tigurità, sabata, notte, domenica, va Una tiri migliori invece la ha potuto resa Ti si li fai un tot, non t'azzi più, tu non hanno fessa Ti sai che uno sciu e oggi assi già Maria Antonietta Si poi mi dè a Roma, partiamo in l'Irancare O i tiguri, tiguriterà, sabata, notte, domenica, sera O i tiguri, tigurità, sabata, notte, domenica, va O i tiguri, tiguriterà, sabata, notte, domenica, va O i tiguri, tiguriterà, sabata, notte, domenica, va O i tiguriterà, sabata, notte, domenica, va O i tiguriterà, sabata, notte, domenica, va Bravi, veramente bravissimi Alfredo Nero, ringrazio A tutti i nostri, sinceramente bravissimi Devo scontornare una cosa Perché non ho segnato da noi Se buscare una cattura, la gente Datemi il numero sul telefono Il vostro Dalto Il mio, io sono Marco Micheli Il numero di telefono è 340-10-82-88 8-4 Sì, sicuramente, diciamo Noi siamo chiesti Bravissimi Senza denunziare Bravissimi, veramente Mi denzo tanto Adepidu Poi, buono, va Il mio numero? Sì, aspetta un attimino Segnate buono L'arrivo, sapendo in malo Appena appena un piccolo papiru E segnate buono Con il numero che può dare Sì, dirite, scusate 3 o latte d'oltre Bravissimi Naralo il suo numero 340-16-82-852 Bravissimo Eduard, come funziona questa cosa? Devo dire, tanto, sinceramente Sono bravissimo Il mio numero è il suo bravo Questo è un'altra cosa Fai che sarà la meta Devo ringrazio A tutti sono un'intrevo Avete un pochino di tuttue E se mi telefona Ma non so A me lo fareai Certo Telefona dai nove Se non lo telefona Devo ringrazio Sempre allegro Con Alfredo Uniello Ma noi siamo in diretta In questo momento Però stanotte A mezzanotte Bessa repica E stanno Siamo in repica Crasa Su telegiornale Bessa repica Sempre gai Però come siamo in diretta In suo studio De telegi Sa televisione De Tattari Una bella televisione Prima di Cominciare Una Tragantoni Scusate appena appena Caminano già l'anno Con l'ambito In diretta L'ambito E che dovessero essere curioso A questa giumicella Che si accatta Via Via Vicina A questa Carrera 2 Che non fa male Via Via Maddalena Via Maddalena All'ina Le vato gli auguri Che va che sono sanno A Quentano E poi Scusate Saludare Giovannina E speriamo Che stia bene Come andiamo Che vado Una telefonata in linea Vino Non hanno partito Ma non la stia bene E intendiamo scherze Pronto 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 Mi sente? Certo che ti intendo Volevo dire Roberto Il mio compagno In diretta Scusate Grazie Scusate un attimino Il te di narra Sa il nome Pronto Il te di narra Sa il nome Come ti chiami? Emanuele Emanuele Bravo Devo vado Sempre salire Ma madre Italiano Non lo vedo Eh va bene Va bene Tu non lo vedete Tu vedete Tutta adesso Emanuele Esatto Bravo A chi vuole salutare Tutto sul gruppo A Roberto Il mio compagno Il padre Il fratello E tutti quanti Ah bravo Bravo Auguri A te Grazie Questo giovane Questo giovane Come sei due A compagno A compagno A compagno A compagno A compagno Bravissimo Noi lo saliamo Scalamente A questo A tutta la famiglia Devo andare A pagare Un attacantone A pagare E della dedicare A tutti Sono uno in tre Non solo A Tattarino A tutti Sono uno in tre Però scusate Che hanno Il boscaggio Del casa Cantone In mano Vanno entrare Un attraverso E noi L'alliamo E intendiamo Scusate Pronto Buonasera Buonasera Volevo salutare I suonatori E i cantatori Eh E ti E ti Di narra Stue Gabriele Gabriele Bravissimo Gabriele Ti saluto Carametta A te A tutta la famiglia A mano Se è minore Che la viene Grazie Senti saluto I suonatori Eh Ti risponde Inizio Grazie Ti risponde Inizio Ascoltate Io sto salutando Il televisore Eh va bene Cioè Poi La televisione Però Stanotte Come su un'indiretta Non ha Robro Deppro Su un'indiretta Però Stanotte Bessa repica A mezzanotte E poi Grazie Su telegiornale Bessa Bessa repica Ti ringrazio Vabbè Ciao Ciao Grazie Ciao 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 Bene Bravissimo Sono contento Di questo giovane Spesello Che fai piacere Eh Deve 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 Che ne potesse Ebbene Trebi E poi Che ne ha Cogliuato Che ne ha Cogliuato Lui è sposato Lui Come non fa Figliu E Ah E Tutto Cogliuato Sì Sì E' Un figliu Vabbè Brava Brava Scusate Appena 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 Ripando Una tantelefonata E la diamo Pronto Pronto Oh Ebbè Ebbè Scusi Ebbè Scusi Io sono Giuseppe Cucino Giuseppe Giuseppe Micheli Giuseppe Micheli Ascoltami Giuseppe Giuseppe Micheli Ascoltami Giuseppe Micheli Proprio chiede Ascoltami Tu vedi in tartarese O in italiano Come ti chiedi Però vedi in tartarese Io ti saluto caramente A te Ha salutato E io ti saluto caramente Con un abbraccio E una strinta E mano Grazie a te Grazie a te A te A te A tutti loro Va bene Va bene Ciao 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 carissimo Ciao Vedi la razza di allegria Questo giovane Pesello A me mi fai piacere Ah In questo momento Prima di suonare Scusi E cantare Capito E non ho bisogno Di ripetare tutto Cosa ho fatto Quello E sulla televisione In questo momento Vamo Scusi Pubblicitario Allegro Chegore Ora Pesello No